5, 4, 3, 2, 1, ballo, destra 6 scende per 200, vai vai vai, destra 5 per 2, destra 5 per 2 in sinistra 4 ponte, destra 5 per 2, sinistra 4 ponte spinge per 2 in destra 5, sinistra 4 per 2 in destra 5 e poi 100, ed è sinistra 2, sinistra 2 per destra 4, destra 4, sinistra 4, ed è destra 3, attento, attento, al divieto, svolta destra 2, svolta destra 2, svolta, per sinistra 2, per sinistra 2, ed è per sinistra 2, di nuovo, 50, destra 2, destra 2, entra, destra 1, per subito tornante, destra 1, sì, destra 1, ed è subito tornante, sinistra, tornante, di destra 4, sinistra 5 lunga, e destra 4, destra 4, 200, sinistra 4, e sinistra 4, in destra 5 ponte, destra 5 ponte, e sinistra 4, in destra 5, destra 5, e sinistra 5, in destra 5, sale lunga, sinistra 5, destra 5, sale lunga, sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, ed è 50, ed è 50, destra 5 lunga, vai, sale, destra 5 lunga, lunga, vai, sale, dopo c'è la chicana, la rosa, le 20, non c'è la chicana, perfetto, è sinistra 6, attenzione, chicana 100 metri, eccola qua, sinistra 6, dopo il tosso non ho messo, ok, 150, e sinistra 6 tieni, sinistra 6 tieni, ok, serie di curve, sinistra 6, per destra 5, destra 5, per destra 5, per destra 6, vai, sinistra 4, per destra 6, vai, e subito chicana, attenzione chicana 100 metri, 100, ingresso destro, e allora, svolta dentro 1, svolta, entra, tieni 150 al palo, 150, destra sinistra 5 al palo, eccola, destra sinistra 5, ed è destra 6, lunga chiude, destra 6 lunga chiude, per sinistra 5, vai, in subito, sinistra 5, vai, in subito sinistra 3, subito sinistra 3, in destra 4, destra 4, per sinistra 5, tieni 150, destra 5 casetta, destra 5 qui, per sinistra 5, per sinistra 4, destra 5, per sinistra 4, e sinistra 6, per tieni 100, sinistra 6 tieni 100, per destra sinistra 6, sei attento, destra sinistra 6, ok, 70, piega sinistra, vai, per destra 4, destra 4, qui, dosso, sinistra 3, sinistra 3, destra 5 molto sporca, destra 5 molto sporca, per sinistra 6, al dosso, svolta sinistra 1, qui, al dosso, sì, svolta, tieni 50, attento, attento, dosso, per sinistra 5, sinistra 5, al destra 6, in destra 6, destra 6, 100, piega destra, per piega sinistra, piega destra, per piega sinistra, per piega destra, sinistra, destra, sconnesso, bughe, stai attento, piega sinistra lunga, per due tempi, una per due, ed è 50, destra 6, sconnesso, stai attento, e destra 5, destra 5, per sinistra 6, sconnesso, non tagliare, tieni 150, stai al centro, ed è destra 6, sconnesso, bughe, stai attento, attento, destra sinistra 3, qui, per sinistra 3, sinistra 3, attento, attento, sinistra 5, dietre, serrato, destra 4, non tagliare, per piega sinistra, per due, seconda, tieni 50, dopo, piega sinistra, per sinistra 3, mare, sinistra 3, ok, sinistra 3, attenzione, sbostati tra 1, sbostati tra 1, tieni 250, per piega destra, e sbosta sinistra 4, sterrato, sinistra 4, arpezzo, sterrato, bughe, tornante, tornante destro, puoiaba in sociale, sinistra 5, tornante destro, Ok, destra 4 Destra 4 Per piega a sinistra, per piega a destra Piega a sinistra, per piega a destra Per sinistra 3 Destra 5 Piega a sinistra, per piega a destra 50 Piega a sinistra Per destra 4 lunga Destra 4 lunga alle zebbre per destra 5 per destra 5 e piega a sinistra voi piega a destra piega a destra taglia sacrifica per destra e sinistra 3 destra e sinistra 3 e di nuovo per destra e sinistra 3 le zebbre per destra e sinistra 4 per destra 4 lunga per destra 5 l'ultima e vai per fine prova ok vai avanti vai avanti